Inferno Virgilio profetizza un velcro che salverà l'Italia Nel mezzo del cammin di nostra vita Mi ritrovai per una selva oscura Che la diritta via era smarrita Hai quanto a dir qual era e cosa dura E sta selva selvaggia e aspra e forte Che nel pensier rinnova la paura Tante amara che poco e più morte Ma per trattare ben che vi trovai Dirò delle altre cose che vi ho scorte Io non so ben ridir come vi entrai Tant'era pien di sonno a quel punto Che la verace via abbandonai Ma poi chi fui al piede di un colle giunto Là dove terminava quella valle Che m'aveva di paura il corco un punto Guardai in alto E vidi le sue spalle vestite già dei raggi del pianeta Che mena dritto altrui per ogni calle Allora fu la paura un poco coeta Che nel lago del cor m'era durata La notte che passai con tanta pieta E come quei che con l'ena affannata Uscito fuori dal pelago alla riva Si volge all'acqua perigliosa e queta Così l'animo mio che ancora fuggiva Si volse a retro a rimirarlo passo Che non lasciò mai persona viva Poiché hai posato un poco il corpo lasso Ripresi via per la piaggia di Sersa Si che il piede fermo sempre era il più basso Ripresi via per la piaggia di Sersa